Bella ragazzi, la bici monta Porcelle RockShox con manubrio della KTM. È una bicicletta assemblata e infatti anche il telaio della Sintesi. Monta i Pro Grip e freni dei Magura. Poi come ho detto prima il telaio della Sintesi e i pedali sono SLX Shimano. E il cambio è formato da 3 corone e 9 marce Shimano XT e la sella è delle selle italiane. Bella.